Fine sera, ben chiataz a Gnovis. Maxi sequestri di cocaine de bande de guardie di finanze a Bagnarie. Gli flamizzali han individuato e arrestato due cittadini cravoaz chiataz con quasi 70 kg di cocaine che si sono zontas, altri 22 squinduts dai stessi cravoaz in un boschetto non lontano dall'arresto. Che 93 kg di cocaine sono il tierce maxi sequestri di sostanze stupefacenti in te stesse zone dal Friul dopo i passe cen chiataz fur in tune chiase abbandonate di Ideale altri 55 sequestrati altri cittadini cravoaz portanti il totale de cocaine chiatate de guardie di finanze dome in 6 mesi a quasi 250 kg. Si rinforza la ipotesi dal suicidio in tal zal de muar di Liliana Resinovic, la femmina di 63 anni di Trieste, chiatade muarte ai cin di Zenar in un boschetto in tal quartier di San Juan. Gli esami tossicologici hanno mostrato che la femmina, prima di morire, non aveva assunto droghi, farmaci o sostanze particolari. Assomen sempre più improbabili, dunque esplicazioni alternative al suicidio. Allaran in devan pur le investigazioni de procure, rimettudis a squadre mobili de questure triestine. Sono 5 le vittime dal Covid-19 in Friuli, Vignesi e Giulie in ultimi 24 ore, con 4 pazienti ricoverati in terapie intensive e 134 persone in che gli altri reparti. Sono 1.433 i new infetti chiatati entri 8.843 provi svelti e 4.909 tampons molecolari. La fase più colpita, con un caso su 5, è che tra i 40 e i 50 anni. Sono risultati positivi anche 6 ospiti e 13 operatori des residences per anziani, alla di 56 casi in sanità regionale. Incidente stradale in tal prim dopo di misdì a Daciandecin con 3 veicoli coinvolti. Per causis anche mo in fase di accertamento bande de sfuarcis dall'ordine, 2 macchine e un camion si sono dati quintri col miec pesan che si è ribaltato sul flan e una des macchine che si è ribaltata. 4 feriti che sono stati estratti dai lamarins, dai miec, des guardis dal fug, sul puest anche i sanitari dal 118, con le soccors e gli oms de polizie locali. 34.000 nuclei familiari in Friuli, Vignesi e Giulie non arrivano a 6.000 euro di ISE, una famiglia su 5 tra che hanno presentato la certificazione necessaria per accedere alle prestazioni sociali pubbliche. A segnalarlo è Alessandro Russo, ricerchiatore dall'IRES, dal Friuli Vignesi e Giulie, rielaborando i dati INPS. E è una percentuale tanto alta che cresce anche in modi più a Trieste, dove che a essi in situazione di discomodo economico alle 1 su 4. Più di 5.000 nuclei familiari hanno presentato fin 3 mai un ISE null. Sono stati quasi 166.000 le famiglie che in regione hanno presentato una dichiarazione per il calcolo dall'ISE, il 13% in più appena dall'anno di prima. E sono stati più di 30.000 le nuove assunzioni in Friuli Vignesi e Giulie a Zenar 2022. Un dato non migliore dai ultimi signs, ma anche a le statistiche pre-pandemiche. A sottolinearlo all'estate l'osservatorio regionale dal Marchià dal Lavoro, che però all'analisi anche cemut che in tenestra regione in tal sol prim mese dall'anno a sede in stadis più di 11.000 le cessazioni sburtadis de grande prevalenza dai contratti a team determinati.
I sindic dai comuns dal Tilimen sono stati ascoltati de quarte commissione consiliar sul futuro dal Flum, con attenzione particolare ai soparis che la regione e volare smetti in vore per impedire plenis distruttivi, sosintin il pensier di qualche consigliere. Noi ho visto tutti i sindici da Pincian, ma anche Morsan, a eccezione di Latisane, che evidentemente è una posizione politica e poi che è una posizione tecnica, di che è ora di sentarsi tutti insieme attorno a una tavola per tornare a pensare qual è lo strumento più adatto al DDW dal 2022 per venire a risolvere il problema della sicurezza da INT, ma anche dalla naturalità del Flum. Indubbiamente i sindaci dal territorio, i progetti che sono sulle tavole non plasin, soprattutto dal percorso del tagliamento, allora bisogna tornare a chiappare le schiarti in mano e vi di chiattare una soluzione che accontenti tutti. Alla giusto avere una massima attenzione verso la tisana e tutte le parti basse del corso del tagliamento, però bisogna tenere conto anche di un bacino e tutti i sindaci, 22 sindaci del tratto alto del tagliamento, che il progetto sulle traverse non place. Come che facevano gli antichi egiziani, se facevano esondare il Nilo e dopo i terreni diventavano inferti, fanno robe dagli ennari in un puesto. Un po' in su di Latisana, logicamente, ma poi ogni è possibile, perché poi ogni arriva a tirare fuori laghe e poi sicurezza viene anche dall'intervento, forse è l'opera che non creerà problemi. Io soprattutto sono stato veramente onesto e responsabile nel dire che questa qui non è una contrapposizione che vuol fare sui territori, se vuole che in mano la questione da cima a fondo, cioè da caltà caltilimento fino a arrivare, perché è una questione di bacini e soprattutto niente in considerazione non domi la sicurezza, che è importantissima assolutamente da mettere in primo piano, ma anche la questione del flume, dall'ambiente. A Spiag d'Espar l'ha consegnata all'Associazione Pordenonese Voce Donna Onlus 83.552 euro smettuzza d'un in gracis de iniziative Il Mon alla bisogna des feminis, in gracis de generosità dai clients, dai pons vendite d'Espar di tutte le regioni. L'associazione è nata in tal 1997 col fin di aiutare e fornire assistenze gratuite a tutti gli feminis vittime di violenze, garantendo pues sicuro a loro e ai loro figli. Sono stati più di 220.000 i clienti che hanno deciduto di staronzare il scontrin per donare ciò che arrestava ai raccolte fonds. E sarà il 20 settembre la data di inaugurazione dell'edizione 2022 di Friuli Doc, la manifestazione enogastronomica de città di Udin. A farlo sapere all'estate l'assessore Maurizio Franz. Udin si sta preparando per Friuli Doc in programma dal voto all'11 di settembre. Sì, col bel tempo siamo tutti in moto come la macchina organizzativa di Friuli Doc, la festa più importante del Comune di Udin, che promuove tutti i settori agroalimentare e artigianale della nostra regione, e quindi sono stati fissati le date, che come sempre gli OIBE 5 mesi dopo di mese, e quindi gli OIBE voto di settembre e vende avanti fino all'11 di settembre. E quest'anno volevo che l'etende avanti col format che abbiamo già fatto anche le passate edizioni leali appunto all'emergenza Covid, e quindi il fatto che va di pari passo con Udine sotto le stelle. Ecco, quindi queste due manifestazioni si fondono in qualche maniera e danno un'opportunità ai visitatori di vedere le bellezze della nostra città, ma il coinvolgimento poi riguarda anche tutte le altre associazioni di categorie, le Camere di Commercio, l'Università, il Conservatorio Tomadini, in modo tale che sia una manifestazione che è apprezzata dai cittadini di Udine, anche per qualità del servizio. Infatti avevo voglia di confermare, come le passate edizioni, il fatto che si fa il servizio e tavole, e quindi che uno non è costretto a fare una coda, insomma, per poter comprare i piatti tipici del nostro Friuli, e che venirà sostenuto con un sconto al 20% perché gli operatori, si sproloco in particolare, che si adegueranno a
quel modo di operare, come che fa da passato ad esempio in Talcischiel, sopra il Plazzal dei Patti del Friuli, e che è stata particolarmente apprezzata dai cittadini e dai visitatori. A Udin si è celebrata la giornata de poesie Le Intoparis di Pierluigi Cappello, presenti il sindac di Udin, Pietro Fontanini. Sindenante alle stelle che riguarda Pierluigi Cappello, un gran poeta dal Friuli, che ha scritto in lingue furlane, in lingue italiane, è stato tradotto in tanti lingue, un uomo di cultura che ha dato spessore ai nostri sei furlans. Lui furlan escluse, che dopo l'ha vissuto in chiesa a Chiassà, ma però si è mai dismentiato delle radici furlanis e quindi è arrivato a esprimersi con la poesia in lingue furlane. Un poeta è una roba grande, un gran valore. Ad esempio Moravia, ai funerali di Pasolini, il poeta si nasce in ogni 200 e 300 anni e sono persone rare e noi purtroppo abbiamo perduto Cappello, Pierluigi Cappello un po' massa buinore. Però lo vi ricordate che è città di Udin con questo look dedicato a lui e voi lo ricordate perché è le giornate di poesie a livello mondiale. Alle dute anche Parusgnotto, torniamo a Viodisi domani, buonasera Mandi.